Ciao a tutti, oggi andiamo a vedere come si fa il trasporto di un fattore dentro il segno di radice. Partiamo subito con un esercizio. Abbiamo questo radicale e il mio obiettivo è portare dentro tutto questo al simbolo di radice. La regola è molto semplice. Per portare tutto questo dentro devo elevarlo all'indice di radice. Quindi 3 lo porto dentro e quindi lo elevo alla terza. A lo porto dentro e lo elevo alla terza e B uguale lo elevo alla terza e ricopio quello che già c'era dentro radice. Moltiplichiamo i numeri tra di loro, quindi 3 alla terza 27, 27 per 7 189. A alla terza per A alla seconda fa A alla quinta perché devo fare 3 più 2 e B alla terza lo ricopio. Passiamo come sempre a un esercizio un pochino più difficile. Come prima dobbiamo portare dentro questo fattore all'indice di radice e quindi la regola mi dice che devo elevarlo per 4. X meno y alla quarta. Il denominatore invece di ricopiarlo lo scompongo perché mi accorgo che è una somma per differenza. Infatti x alla seconda è il quadrato di x, y alla seconda è il quadrato di y. La regola della somma per differenza mi dice che questo si scompone una volta scrivendolo col più e una volta scrivendolo col meno. X meno y, x più y. Ora vediamo che si possono semplificare sopra e sotto i termini perché qui c'ho x meno y. E qui ce l'ho alla quarta, cioè ce ne ho 4 volte, quindi sopra me ne rimangono 3 e sotto va via tutto e quindi il radicale viene così. È ora di mettere in pratica quello che hai imparato da questo video. Se ti alleni con me ormai da un po', avrai capito che se ti eserciti e fai pratica, poi diventa tutto più semplice. Non farti prendere dalla pigrizia, non rimandare, mi raccomando, fai subito gli esercizi e mettiti alla prova. E anche per oggi è tutto. Se hai un compito su questo argomento io ti faccio i miei migliori in bocca al lupo. Mi raccomando, non ti agitare, non andare in ansia perché le cose le sai fare. Se invece hai guardato questo video così, tanto perché eri interessato, perché eri curioso, beh, ti faccio ancora di più i miei complimenti. È sempre un buon momento per passare del tempo a studiare e imparare cose nuove. Come sempre io mi presento, sono Monia Tomassini e ormai il mio motto lo conoscete tutti, è: se non sei ancora bravo in matematica è perché ancora nessuno te lo ha insegnato.